Francesca, Copparo, in provincia di Ferrara. Diciamo che io preferisco la birra, però il vino è molto buono. Ottime serate in compagnia delle mie amiche e dei miei amici. Nasce per colpa della mia migliore amica che ha un negozio. È una grossista dove vende vini, lei è sommelier e diciamo che mi ha un po' coinvolta. Ne avrei veramente tantissimi, perché comunque sì, preferisco la birra, ma il vino lo bevo spesso.